Una volta, quando ero cittadino, si diceva che gli anni di terrestre, 33, erano 10 anni di vita, e di più si danzavano i miei vecchi e attraversavano, e non c'erano gli studenti, e non c'erano gli studenti, non c'erano gli uomini, e non c'erano gli uomini, e non c'erano gli uomini, ma non c'erano gli uomini, ma non c'erano gli uomini, e non c'erano gli uomini, e non c'erano gli uomini,